Arrivo! Benvenuti a questa nuova puntata di Mesede che si tacche, una trasmissione dove parleremo di enogastronomia friulana assieme ad un ospite che arriverà più tardi. Nel frattempo gli prepareremo un piatto della nostra regione. Vediamo gli ingredienti. C'è del formaggio Montasio in varie stagionature, ci sono le strissolis, le patate, sale, pepe e cipolle. Abbiamo quindi capito che stiamo parlando del frico. Cominciamo a lavorare e aspettiamo l'ospite. A tra poco! Cominciamo quindi a fare il frico per quest'ospite che sta per arrivare. Il frico è un altro piatto della cucina povera friulana perché nasce da quello che c'è nell'orto, quindi cipolle che vanno semplicemente sbucciate e tagliate a pezzettini e formaggio e patate. Questo è il frico di base, quello che chiaramente una donna io parlo spesso delle donne di Carnia perché trovo che nel loro aver poco ai tempi che furono, chiaramente hanno inventato dei piatti straordinari. Per esempio il frico più tradizionale vuole l'utilizzo delle strissolis, che sono queste qui, che sono gli scarti, quello che veniva tolto dalla lavorazione delle forme di formaggio. E queste donne appunto nella loro operosità hanno trovato il modo di farne un piatto buono, gustoso, succulento e molto ricco. Il piatto è stato nominato anche in testi storici come tortino di patelecte, dove si parla appunto di queste patate e formaggio cotto nel burro, perché all'epoca non avevano problemi di analisi di colesterolo, noi sì, quindi saremo un pochino più leggeri, anche se diciamo che il frico in una dieta è un po' difficile farlo entrare. Sto preparando la cipolla a pezzettini piccoli che andiamo a mettere poi in una padella molto antiaderente, più nuova è meglio è, perché poi dobbiamo far scorrere il formaggio fuso e se si appiccica diventa un po' difficile poi girarlo. Le ricette per il frico sono tante, perché ovviamente è un piatto nato veramente in cucina, non è un piatto creato da uno chef ad un certo punto della sua vita. Una ricetta che io uso abitualmente è: peso le patate, per esempio 300 g di patate, lo stesso peso lo metto in formaggi misti. Qui per esempio ho un formaggio Montasio di 3 mesi, uno di 6 mesi e uno di 12 che andrò a grattugiare e un po' di strissolis. Ci vuole un po' di misto, perché? Perché le strissolis daranno la morbidezza al frico, mentre il Montasio molto stagionato darà il gusto e la croccantezza. Se poi preferite un frico particolarmente morbido, si può rimanere tranquillamente sui formaggi più freschi. Io oggi ne farò un mix, come si faceva una volta con gli avanzi che c'erano nel frigorifero o comunque nella cantina. Siamo partiti quindi tagliando grossolanamente la cipolla. Mettiamo un filo d'olio in una padella, come dicevo, molto antiaderente. Versiamo la cipolla che va lasciata sotto. Adesso peliamo 300 g di patate e le tagliamo anche queste grossolanamente e le appoggeremo sopra la cipolla, in modo che poi durante la cottura le patate rilasciano i loro amidi e la loro acqua e vanno ad ammorbidire la cipolla. L'ospite che arriva oggi è golosa, quindi le preparerò un frico da 6 etti, molto semplicemente 3 etti di patate, 3 etti di formaggi misti. Le patate vanno tagliate, dipende un po' dal tempo che avete. Se volete che la patata abbia una bella consistenza quando masticate, lasciatele anche un po' spesse. Se invece avete fretta è meglio tagliarle un po' più sottili. Io le farò di un medio spessore, a dadolini, di modo che rimanga un pochino poi nella masticabilità, la consistenza, che si senta ecco, il gusto delle patate, un pochino anche per i fatti suoi. Chi invece apprezza un frico morbido
sceglierà di fare le patate più piccoline, le farà sciogliere completamente, di modo che poi il frico risulti completamente morbido. Quindi le patate sono pronte. Ole. Le versiamo sopra la cipolla così. Andiamo quindi a ricoprire la cipolla, facciamo un frico ricco, un pizzico di sale, un giro di pepe e via in cottura. Ci vorranno circa 40 minuti. Le mie sono patate abbastanza fresche perché adesso siamo in un periodo in cui le abbiamo raccolte da poco. L'ideale è avere patate vecchie che abbiano magari anche un po' di germogli. Eventualmente ci si aggiunge un po' d'acqua durante la cottura, quindi via in cottura con coperchio una quarantina di minuti. Partiamo quindi con una cottura lenta, per chi ha l'induzione un 5-6, in modo che non si rosoli la cipolla, non prenda di bruciato perché poi diventa amaro, è brutto anche da vedersi, e cominciamo a preparare il formaggio. Abbiamo messo a cucinare le patate, sappiamo che erano 300 grammi, quindi adesso creeremo un mix di formaggi di pari peso, quindi anche 300 grammi di formaggio, cercando di mantenere una quota equa per ogni tipo di formaggio che stiamo utilizzando. Io comincio dalle strissolis, perché è quello più fresco. Faccio circa 80 grammi e poi ci metterò altri 20 grammi di un altro formaggio da 3 mesi. Faccio l'aggiunta del Montasio di 3 mesi perché le strissolis sono estremamente fresche e quindi continuiamo la parte di formaggio fresco con un Montasio di 3 mesi. Ci vorranno circa una ventina di grammi perché voglio dare una consistenza questa volta al frico che sia morbido all'interno e con la crostina all'esterno, quindi 100 grammi della parte fresca li ho fatti parte di strissolis e parte di Montasio da 3 mesi. Ora passiamo al Montasio da 6 mesi dove prenderò 100 grammi. Anche questo lo riduco a pezzettini, a cubetti con un po' di pazienza. Mentre invece quello da 12 mesi lo andrò a grattugiare, perché il formaggio da 6 mesi, da 3 mesi si scioglie in un certo modo, quello da 12 mesi ovviamente non si scioglierebbe nel modo in cui voglio io, mi rimarrebbe un po' troppo consistente e quindi preferisco metterlo nel frigo grattugiato. Il formaggio poi sopra, una volta cotte le patate, si può versare tutto assieme, mettendo prima i cubetti e per ultimo il formaggio grattugiato. Tagliatelo senza troppa grazia perché non è che ci serve l'estetica del cubetto perfetto, ma ci serve che sia buono. Ecco, questo è il 12 mesi, come vedete faccio un po' più fatica a tagliarlo perché è più stagionato. Nel frattempo sento che la padella comincia a sfrigolare, andiamo a controllare le patate e le cipolle, eventualmente se serve aggiungiamo un po' d'acqua. Le patate hanno cominciato a rilasciare un po' d'acqua e anche la cipolla. Non serve ancora aggiungere l'acqua, lo vedremo tra un po'. Ecco, qui siamo a posto, prendo la grattugia per grattugiare il Montasio da 12 mesi. Anche se vi si rompe qualche pezzettino come è successo a me adesso, non vi preoccupate, mettetelo tranquillamente dentro così. Questa cosa di grattugiare il formaggio io sinceramente non so se una volta lo facevano in questo modo o se usavano semplicemente quello che c'era, gli avanzetti della cantina. A volte io ci aggiungo anche un po' di salvia, un po' di rosmarino. Se la stagione è buona mi piace farlo anche con un po' di funghi porcini all'interno, basta trifolarli, ma ne parleremo magari in un'altra ricetta e si possono aggiungere. Se voi girate per le osterie del Friuli sapete che il frico ha tante varianti quante sono le osterie, quindi questa è quella che faccio io, se vi piace copiatela. Ecco, abbiamo anche grattugiato il Montasio da 12 mesi. Adesso facciamo una cosa più facile che non è a favore di telecamere, ma altrimenti mi va tutto in giro. Ecco qua. Se avete già un po' di pratica nel fare il frico, create pure il mix in questo modo. Se invece siete alle prime armi, io
così come suggerimento direi mettete prima quello fresco, fatelo sciogliere leggermente e solo dopo mettete il grattugiato. Le patate stanno andando, i formaggi sono quasi pronti, sta per arrivare l'ospite. È arrivato, quindi appoggio un attimo qui, vado ad accogliere Francesca Tuzzi, ci vediamo tra poco con la lista degli ingredienti. Per il frico con patate e cipolle gli ingredienti sono, a parità di peso tra patate e formaggio, 450 g di patate, 150 g di montasio da 3 mesi, 150 g di montasio da 6 mesi, 150 g di montasio da 12 mesi grattugiato, mezza cipolla grande o una media, sale, pepe, poco olio. Ciao Francesca, ma ciao benvenuta. Tizi, che bello rivederti. Non ci possiamo abbracciare, no, lo sai, purtroppo è un momento distanza. difficile. Sento del profumo. Sì, non vedevo l'ora. Ti sto preparando il frico. Super. Perché poi ti spiego perché ti sto facendo il frico. Va bene. Vieni che ti faccio vedere perché ci sono già le patate con le cipolle in padella. Vediamo cosa abbiamo qua. Allora, ti ho preparato. Wow. Per adesso solo patate e cipolle. Però hanno un bel aspetto. Hanno un bel aspetto, si stanno cucinando. Sappiamo che è in arrivo il frico. Qua ti ho già preparato il mix di formaggi, spero che ti piacciono. Ti piace il frico, vero? Sì, sì. Altro che, sì. Quindi quelli li aggiungiamo poi quando saranno pronte le patate. Esattamente, brava, perfetto. Vedo che sei un'esperta di cucina friulana. Ho seguito le tue ricette. Ottimo. Cosa dici Franci? Facciamo 2 parole mentre aspettiamo che cuociano le patate? Un bicchiere d'acqua e 2 parole tra amiche. Francesca, io e te ci conosciamo da anni, siamo tutte e due di Cormons, quindi ci siamo anche un po' conosciute da piccole, perse di vista e ritrovate. Nonostante questa conoscenza di lunga data, io ho dovuto stamparmi dei fogli perché ho trovato tantissime notizie di te sul web. Per non sbagliare, leggo. Francesca Tuzzi, friulana sicuramente, autrice assieme a Rodolfo Carone, triestino però, dei libri Reiki, ritorno alle fonti, Water Unity for Life, Water for Unity. Water for Unity, ecco, cominciamo bene, con Giovanna Garbuio, e Il viaggio di Maui, Le storie di Maui, Ho'omana, sempre assieme a Rodolfo Carone, ideatrice e organizzatrice degli eventi internazionali The Circle of Life, Water for Unity, insignito addirittura del Emoto Peace Prize 2016, oltre ad altre iniziative che insomma, avete in corso. Com'è nato tutto questo, Francesca? C'è un momento in cui tu da Cormons sei diventata internazionale. Da dove sei partita? Internazionale è una parola grossa, però dai, ho spaziato un pochettino. Beh, intanto grazie che hai citato Rodolfo Carone, perché effettivamente noi le cose le facciamo assieme. In realtà è partito proprio così. Di solito Rudy ha questa capacità di trovare le cose in comune rispetto a quelle che separano, che sembrano molte di più, ma in realtà anzi, proprio ciò che ci lega, ciò che ci fa sentire parte di un qualcosa è quello che ci consente poi di realizzare grandi cose insieme. Infatti con lui, con l'idea proprio di andare sempre a portare attenzione a queste cose in comune, tra l'altro questa parola noi ci teniamo perché è la radice anche della parola comunicare. Quindi comunicare in realtà significa proprio rendere comune. E con questa idea abbiamo deciso poi di invitare o di far partecipare a quell'evento che hai citato prima, The Circle of Life, da cui poi è partito un movimento che si chiama Water for Unity, hai nominato anche questo libro di cui siamo stati curatori. Abbiamo riunito vari studiosi, esperti in diverse discipline, scienziati, ricercatori, ma anche custodi di tradizioni antiche. Cosa vuol dire custodi di tradizioni antiche? Ci sono tutta una serie di culture
ormai millenarie da tutte le parti del mondo, che hanno dei portavoce. Ovviamente questo è stato tramandato nell'arco del tempo e noi abbiamo avuto la possibilità di invitare Bob Randall, ad esempio, un aborigene australiano che era il custode proprio di Ayers Rock, Uluru, quella roccia. Quella. Esatto. Quindi sì, in questo senso custodia sì, anche delle tradizioni e delle culture, bellissimo. Sì. Ognuno di questi personaggi ha il compito, si assume il compito e la responsabilità di portare avanti un messaggio che racchiuda un'informazione tipica di quel popolo, ma che possa essere condivisibile poi da tutto il mondo. Infatti questa era la magia e la bellezza di quello che abbiamo riscoperto, perché in ogni angolo del mondo quasi tutti parlano delle stesse cose, cioè dell'armonia, della pace, del sentirsi uno con gli altri, l'amore ovviamente non quello romantico di coppia, ma il modo in cui ci si relaziona alla vita, alle persone, alle situazioni, agli ambienti, agli animali, insomma un po' a tutto. Guarda, questo discorso di portare unione e amore, siamo in un momento storico un po' difficile, di cui non voglio approfondire, ma che sta creando grandi divisioni, quindi questo messaggio di unione e amore, veramente grazie Francesca. Persone come, così, io avevo scritto delle domande, ma in realtà adesso mi hai fatto nascere delle curiosità. Persone come questo Bob Randall, che non c'è più, tristemente. Che messaggio ti portano per noi, ma anche per le generazioni future? Allora, gli aborigeni hanno questa bellissima parola che si chiama Kanini, che significa amore incondizionato con responsabilità. Noi abbiamo avuto la fortuna proprio di incontrare e di vivere quest'uomo che aveva già una certa età, lui faceva parte delle generazioni rubate in Australia. Eventualmente approfondite l'argomento, se avete piacere, c'è un bellissimo film, tra l'altro scaricabile gratuitamente su YouTube, dove loro si sentono parte di un tutto, quindi tutto ciò che vive nell'ambiente o comunque nel mondo, animali, piante, minerali, alberi, l'acqua, le altre persone fanno parte di un'unica grande famiglia, quindi c'è questo concetto di stringere le relazioni in maniera armoniosa con tutto e tutti, avendone responsabilità. Lui la raccontava ad esempio di questa vicinanza con gli animali, ad esempio i coccodrilli, li chiamava suoi fratelli. C'è stato un momento storico in cui purtroppo sono stati sterminati perché avevano fatto delle riprese notturne e a un certo punto un cameraman era stato aggredito da questi coccodrilli e avevano deciso di ucciderli tutti per ovviare a questo problema. E lui piangeva quando ci raccontava di queste cose, perché diceva: hanno ucciso i miei fratelli, noi sappiamo come funziona la natura, dopo una certa ora, quando viene buio, se tu spontaneamente decidi di allontanarti dal tuo villaggio, significa che ti offri come cibo per i predatori, per gli altri animali, perciò l'avere una profonda relazione con la natura, le sue leggi, significa anche essere a conoscenza di certi orari, di come funzionano le cose e del rispetto che nutri verso tutti gli altri, reciproco. Bellissimo questo messaggio, veramente. Quindi l'acqua entra in tutto, perché prima abbiamo parlato di queste cose, ma c'era l'acqua. C'era l'acqua, perché l'acqua tutto sommato è contenuta ovunque. È vero. Si trova a qualsiasi latitudine, si trova nell'ambiente, ma si trova anche in noi stessi. Certo, è vero. E quindi prendersi cura dell'acqua è un modo per prendersi cura della vita in tutte le sue forme. Bellissimo. E qui c'entra questo
Masaru Emoto. Masaru Emoto, anche lui è venuto a mancare, tristemente, però il suo lavoro viene portato avanti ancora dai suoi successori. Noi siamo stati ispirati da lui, in realtà aveva fatto all'inizio degli anni 2000, credo, questo bellissimo studio sui cristalli d'acqua. La sua domanda iniziale era: ma che faccia ha l'acqua? Cioè vorrei vederla. Quindi ovviamente come si poteva realizzare una cosa del genere? Osservandone i cristalli, cioè proprio al microscopio, comprendere quali cristalli, che come i fiocchi di neve non sono riproducibili, cioè è come noi esseri umani, certo. Ognuno è unico e irripetibile, si venivano a formare quando erano sottoposti ad una determinata informazione. Cioè sappiamo che l'acqua ha questa grande proprietà di memorizzare, no? Cioè ha una natura veramente cristallina che imprime nella sua memoria tutta una serie di informazioni. Lui era un appassionato di musica, ad esempio musica classica, e quindi faceva banalmente ascoltare la musica all'acqua. Poi la congelava ad una certa temperatura, aveva questo microscopio che noi abbiamo visto attaccato ad una macchina fotografica in un bugigattolo, poi nello studio in Giappone, sì. Tutto molto piccolo e contenuto, e riusciva in questa fase di congelamento, diciamo così, a fotografarne i risultati. L'acqua distillata senza informazione ha una base di partenza esagonale, quindi si vede proprio la forma esagonale, dopodiché nel momento in cui fai ascoltare una musica, scrivi una parola, mostri un'immagine, ecco che si realizzano invece delle figure un po' più complesse. Guarda, c'è questo bellissimo libricino che ti ho portato, che è stato studiato per i bambini, se vuoi sfogliarlo. Messaggi dall'acqua per i bimbi. È stato tradotto in tutte le lingue del mondo, ci sono dei progetti che vengono portati avanti in tutte le scuole, anche noi avevamo lanciato progetti simili negli anni scorsi. E i bambini poi lo capiscono in maniera immediata, perché si tratta di fotografie che quindi bypassano la mente razionale e arrivano dritte dove devono arrivare. L'acqua ha la capacità appunto di memorizzare determinate informazioni, di creare certi tipi di cristalli. La nostra acqua allo stesso modo. Quindi, come per esempio reagisce la nostra acqua contenuta in noi stessi nel momento in cui proferiamo delle belle parole con dei buoni intenti, ascoltiamo della buona musica. Francesca, scusa, sì? Devo mescolare. Prego. Però ti ascolto. Sì? Cioè, quindi è importante, tipo quando diamo delle belle parole ai bambini, di supporto, di affetto. Stiamo creando dei bei cristalli d'acqua all'interno di loro stessi. Grazie Francesca. Grazie a te. Andiamo a finire il piatto. Guarda, mi sembra che abbiamo parlato per il tempo giusto. Wow. Adesso le patate sono cedevoli, sì, sono abbastanza morbide. Olè. Appoggiamo un attimo il coperchio e versiamo il formaggio. Io faccio così, tutto in una volta. Hai mai fatto il fricco? Sì. Prova, dai! Non l'ho mai fatto davanti alle telecamere, Ok, devi solo mescolare bene. Fagli male. Faglio male. Fagli male, in modo che si deve amalgamare tutto. Ok. Possiamo mettere un po' di pepe se vuoi. Sì. Faccio io? Sì, fai. Io continuo? Continua. Francesca, hai qualche altro progetto per il futuro? Sì, diversi. Adesso abbiamo 2 libri in cantiere con Rudy. Benissimo. Poi continuiamo i corsi e poi appena ci sarà la possibilità magari un altro Circle of Life, richiamando i nostri vecchi amici, chi è rimasto, perché alcuni appunto ci hanno lasciato, magari qualcuno di nuovo che si aggiunga al carrozzone e continuare a seminare. Ehi, me sede che si tacche! Aspetta. Non li possiamo lasciare soli un attimo. È vero, Quindi io mi senza... distrago facilmente. Perfetto. Quindi vorremmo continuare a seminare ancora dei buoni messaggi, cercando di migliorare questo mondo che insomma in questi ultimi periodi non sembra essere poi così
armonioso, ma noi confidiamo, confidiamo sempre, soprattutto nelle generazioni future. Per fargli fare la crosticina a questo punto è facilissimo, basta un momentino di fuoco e poi si mangia. A questo punto è pronto, perché anche dall'altro lato si è formata la crosticina. Lo spegniamo, lo lasciamo un attimo rapprendere e poi lo mandiamo all'assaggio. Il frigo adesso si è raffreddato, si è rappreso, non si è appiccicato e voilà! L'assaggio. Sai che scotta? Sei stata bravissima a mescolare. Ecco il frigo pronto per te. Che onore! È buono? Ottimo, ottimo, sì, ci fa molto piacere. Quindi abbiamo trovato qualcun altro che apprezza la cucina friulana tradizionale, veramente quella storica. Anche oggi l'ospite ha gradito, abbiamo sentito una bellissima storia. Se volete cercarla la trovate sui social come Francesca Tuzzi. Ci vediamo alla prossima. Maman e tegnisi cont.